Lomello, ma che stai combinando? Ma tutte le volte. Ma che ti sei bevuto da Germania? A posto. Basta. Ma se ne vergogna. Sto bene, ora. A posto. Ma ancora, Mello. Sulle scarpe, perché non potevi evitare, proprio. Ora era l'ultimo. Era l'ultimo. Attento che scivoli. E levati il cappuccio, non si guisce niente. Compare, sai qual è il tuo limite? Fermati prima, porcheva. Gli hai rovesciato tutto il cesso. Potevo capire che era una discoteca, una festa privata, compare. Che cazzo ridi? Stai a sto cazzo di festa. Ride pure. Spettacolo. Spettacolo. E quel Pedriga vestito da principessa. Pedriga era un amore. Sì, ma che dobbiamo fare ora? Io penso me ne vado a casa, mi gira adesso un sacco. Mi accompagnate un attimo? Io quella che mi aspetta, ma quale ti accompagno? Ma stai scherzando? Ma vuoi accompagnare che stai là, Melo? Sei passi. 200 metri dritto, potevo capire che stai dall'altra parte della città. Cammina, dai, fatti la passeggiata. Dobbiamo fare un giro del cavolo con la macchina, dai. Mi chiami? Ma ti devo chiamare io, chiama tu. Quando arrivi ci chiami. Appena arrivo ti chiamo. Ma tu, a posto? Vado allora. Dai, va. Il piede su rovescio, compare, ma sei un coglione. Vabbè, va, cioè andiamo, facciamo le nostre cose. Le scarpe ce l'hai, così non puoi entrare tu là dentro, eh? Guarda che schifo, compare, una merda mi ha combinato. Vediamo se troviamo un paio di scarpe, va. Fai compare? A posto? No. Come no? Minchia ragazzi! Me la sono vista davvero brutta questa. Che c'è, Melo? Che c'è? Compare, ma che cazzo hai? Ma stai tranquillo, porca Eva, va! Non potete capire, ragazzi, non potete capire. Melo oggi si sta comportando veramente male. Come un pazzo. Stai calmo. È stato orribile! Ma che è successo, compare? Racconta! Un uomo mi seguiva!
Vabbè, senti, portiamola a casa veramente. Tanto è fatto che ti portiamo a casa, sei contento? No, no, non voglio andare a casa. Restiamo insieme, per favore. Se mi fai sprecare questa ragazza, compare, io te lo giuro, non ti parlerò mai più. Mai. Perché non è possibile che tu me la devi fare sprecare perché hai bevuto, compare, sei embriaco. Non è stato l'alcol, non capisci? Omelo, ma sei solo, ma che ci doveva essere? Che doveva inseguire? Ma smettila, Melo, smettila. Non ero solo, ti giuro, io l'ho visto. Ma fammi guidare, compare, fammi guidare. Vai nel piano. Fermo. Non voglio andare a casa da solo, ti prego, non mi lasciare da solo. Ma che ti deve succedere? Smettila. Un uomo, una giacca nera, un cappuccio nero, tutto vestito di nero, mi seguiva. Compare, inutile che mi fai impressionare pure a me ora, basta. Dai, vai, smettila, va. Compare. Oh. Non ti voglio far impressionare. Voglio ubriaco. Dormire io stanotte, non è perché tu sei ubriaco, non mi devo spaventare, compare. Poi arrivo là da quella, rincoglionito, e faccio polpette. Ma porca miseria. Bello, smettila, compare. Sei un pochino mezzo. Sei un pochino ubriaco, no. Ok? Un pochino. Ora ti portiamo a casa di riposo e domani un altro giorno. Tu non puoi capire! Io tornavo a casa e lui mi ha sparato la strada!